Da calciatore ad attore di teatro. Questa, in sintesi, la curiosa parabola di vita di Dino Baggio, centrocampista simbolo del calcio italiano negli anni 90. Nato il 24 luglio 1971 a Campo San Piero, piccolo comune in provincia di Padova, cresce nelle giovanili del Toro, club con il quale esordisce nella massima serie. Potenza, corsa e tiro, abbinata ad una discreta tecnica di base, caratteristiche che lo impongono all'attenzione del CT Cesare Maldini, che ne fa un punto fermo della nazionale Under 21 nel biennio tra il 1990 e il 1992, partecipando anche ai Giochi Olimpici di Barcellona. Come accade predestinati, l'esordio tra i grandi avviene a soli 20 anni sotto la guida tecnica di Arrigo Sacchi, in occasione della gara del 21 dicembre 1991 contro Cipro. Il gol fa parte del repertorio del possente mediano azzurro e così il 24 febbraio 1993 arriva la sua prima firma con la maglia dell'Italia. Avversario è il Portogallo nel cammino che porta ai mondiali del 1994 negli Stati Uniti. Diventa da subito un punto fermo della squadra, formando per molti anni con il coetaneo Demetrio Albertini il fulcro del centrocampo azzurro. Una coppia perfetta che garantisce geometrie, dinamismo, corsa e inserimenti sotto porta. Una coppia che si consolida in occasione di USA 94, rassegna durante la quale Dino Baggio si mette in mostra come uno dei principali protagonisti. Lo splendido cammino che accompagna gli azzurri fin alla finalissima con il Brasile è all'insegna dei Baggio, Roberto, ma anche Dino, quest'ultimo autore di due reti pesanti, all'esordio con la Norvegia e ai quarti di finale contro la Spagna. Meno fortunate le partecipazioni agli europei del 1996 in Inghilterra e ai mondiali del 1998 in Francia, quest'ultima manifestazione sotto la gestione di Cesare Maldini. Un anno dopo, il 13 novembre 1999, l'amichevole di Lecce contro il Belgio, con Zoff in panchina, sancisce l'addio ai colori azzurri di Dino Baggio. La quasi decennale storia d'amore tra il centrocampista e la nazionale italiana si conclude con ben 60 presenze e 7 gol all'attivo.